fermatevi semplicemente alt stop non muovetevi non è più una richiesta è un obbligo sono qui per aiutarvi questa montagna russa supersonica ha esaurito le rotaie basta aerei treni scuole centri commerciali incontri abbiamo rotto il frenetico vortice di illusioni e obblighi che vi hanno impedito di alzare gli occhi al cielo guardare le stelle ascoltare il mare farvi cullare dai cinguettii degli uccelli rotolarvi nei prati cogliere una mela dall'albero sorridere a un animale nel bosco respirare la montagna ascoltare il buon senso abbiamo dovuto romperlo non potete mettervi a fare dio il nostro obbligo è reciproco come è sempre stato anche se ve lo siete dimenticati interromperemo questa trasmissione l'infinita trasmissione cacofonica di divisioni e operazioni per portarvi questa notizia non stiamo bene nessuno di noi tutti noi stiamo soffrendo l'anno scorso le tempeste di fuoco che hanno bruciato i polmoni della terra non vi hanno fermato né gli acciai che si disintegrano né le vostre città che sprofondano né la consapevolezza di essere i soli responsabili della sesta estinzione di massa non mi avete ascoltato è difficile ascoltare essendo così impegnati lottando per arrampicarsi sempre più in alto sull'impalcatura delle comodità che vi siete costruiti le fondamenta stanno cedendo si stanno inarcando sotto il peso dei vostri desideri fittizi io vi aiuterò porterò le tempeste di fuoco nel vostro corpo inonderò i vostri polmoni vi isolerò come un orso polare su un iceberg alla deriva mi ascoltate adesso non stiamo bene non sono un nemico sono un mero messaggero sono un alleato sono la forza che riporterà l'equilibrio ora mi dovete ascoltare sto urlando di fermarvi fermatevi tacite ascoltate ora alzate gli occhi al cielo come sta non ci sono più aerei quanto vi serve che stia bene per godere dell'ossigeno che respirate guardate l'oceano come sta guardate i fiumi come stanno guardate la terra come sta guardate voi stessi come state non puoi essere sano in un ecosistema ammalato fermati molti hanno paura adesso non demonizzate la vostra paura non lasciatevi dominare lasciate che vi parli ascoltate la sua saggezza imparate a sorridere con gli occhi vi aiuterò se mi ascoltate grazie a tutti